C'è un'altra indicazione per l'uso della tossina botulinica, il bruxismo. Con un muscolo massetere fortissimo, i pazienti possono avere dolore e danni ai denti. Il muscolo viene rilassato con una dose del botulino direttamente iniettato nella pancia del muscolo. Ok? Won't hurt. Ouch. I'm going in. And I'm just slowly putting you. Everything okay? Good. The Botox in the muscle. That's it. Okay. Brava. How are you?